25 aprile festa della liberazione questa mattina c'è stata la manifestazione in piazza della festa della liberazione aperto la sfilata la banda la solita banda che comunque tra l'altro non ha neanche suonato bella ciao e poi c'è stato tutta la tutta la serie di gruppi a seguire che purtroppo sono sempre i soliti perché sarebbe piaciuto vedere per esempio comunisti fascisti partigiani tutti insieme a fare questa bellissima festa e invece no sempre i soliti gruppi tra l'altro sembrano più i gruppi del primo maggio che della festa della liberazione perché sono sempre quelli dei lavoratori della CISL e poi i gruppi della casa una casa per tutti ci sono alloggi vuoti e ci sono tante famiglie in strada e poi tutti gli esponenti tutti gli esponenti dei sindacati oppure i gruppi delle persone di colore lasciateci muovere nessuno ci può impedire di muoverci come ci pare giustamente però cosa c'entrano con il 25 di aprile poi la cosa più curiosa è stato sentire sul palco i discorsi i discorsi del sindaco va bene quello è stato il discorso formale solito che fa tutti gli anni e poi ci sono stati anche vari vari personaggi che hanno testimoniato che hanno fatto il loro discorso uno dei quali è rimasto molto impresso perché ha puntato sulla differenza dicendo che vogliamo le differenze vogliamo continuare con la differenza noi voi voi e loro così insomma la differenza da tra bene a male tra fascisti comunisti perché non vogliamo che tutto vada a finire in un calderone che tutto sia uguale perché ciascuno i suoi sapori i suoi odori i suoi i suoi le sue tradizioni e quindi vogliamo in pratica voleva la difesa delle proprie tradizioni e di tutto quello che ci appartiene a differenza di quello che appartiene a loro quindi questo sta la differenza la differenza che poi quella che è il cavallo di battaglia della lega di Matteo Salvini noi e loro noi e loro noi e loro quindi la differenza insomma per tutto il discorso si è puntato sulla differenza pertanto questo 25 di aprile con tutta questa differenza dalla differenza alla differenziata io passò su Stato Brievi il nostro Stato Brievi il nostro Stato Brievi Grazie.